Basta vincere! Basta vincere! Basta vincere! Mi sono innamorato di te e mi dopposto di... tu sia meglio squadra! Giovanino fai il gol che mi chiamo come te, dai! C'è un colpo di testa e il pallone che entra in rete, il gol della Tremonese, il doppio rimpallo. GOOOOOOOL! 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 GIOVA! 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 GIOVA!